È iniziato da Aquileia, accompagnato dal ministro della difesa e salutato dalle frecce tricolori, il viaggio verso Roma del treno della memoria nel centenario della traslazione del Milite Ignoto. Il rischio zona gialla alle porte, sarà questo il vero limite alla libertà d'espressione, lo ha detto il prefetto Valerio Valenti, riferendosi all'impennata di contagi dovuta alle manifestazioni no Green Pass di queste settimane. Un ricoverato su 4 in terapia intensiva a Udine è anziano e vaccinato, serve la terza dose. È l'allarme del primario Flavio Bassi perché l'effetto del vaccino sta venendo meno. Migliorano ancora i dati dell'economia in Friuli Venezia Giulia, la crescita per il 2021 del PIL regionale è stata rivista in ulteriore rialzo ad ottobre, più 6,2%, quasi mezzo punto in più rispetto alle stime di luglio. Dopo le 2 ultime vittorie all'overtime, la Wedge Steco Cividale affronterà in trasferta la neopromossa Jesolo. Micalic, avversario da non sottovalutare, con una vittoria Cividale può raggiungere Maestre in vetta. A tutti voi buonasera, ben trovati a questa edizione del telegiornale di Telefriuli che abbiamo deciso di aprire questa sera con le immagini del treno della memoria. Entrano nel vivo le celebrazioni per il centenario del Milite Ignoto. Treno della memoria, dicevamo che proprio questa mattina è partito da Aquileia, muovendosi poi verso la capitale con un passaggio e una sosta anche a Udine. Ad Aquileia il viaggio, il convoglio è partito dopo l'inaugurazione del ristrutturato cimitero degli eroi. Vediamo. Un secolo fa migliaia e migliaia di italiani sul percorso di questo stesso treno si riversarono nelle stazioni e lungo i binari per salutare idealmente i loro mariti, i loro figli, i loro fratelli e i loro padri che dal fronte, come quel soldato che quel treno trasportava, non erano più tornati. Ed è di nuovo da Aquileia che quel treno riparte sempre verso Roma, a 100 anni dalla scelta del Milite Ignoto che più di altri simboli è riuscito a rinsaldare l'identità italiana. Una cerimonia seguita dal ministro della difesa Guerini che accompagnerà il treno in tutto il suo viaggio fino a Roma. Ma a salutarlo alla partenza c'erano tantissimi bambini, a sventolare tanti piccoli tricolore che seguiranno il treno nel suo viaggio. È un'unione tra generazioni, dove anche chi è magari molto lontano dai fatti che hanno portato via centinaia di migliaia di cittadini di questo paese morti in guerra, famiglie spezzate, genitori che hanno perso figli, ma è giusto che le giovani generazioni conoscano la storia nella quale la nostra popolazione, il nostro paese è cresciuto. Abbiamo fatto veramente una celebrazione degna di questo centenario. Abbiamo anche inaugurato quello che è il restauro del cimitero degli eroi. Lì sono conservate le 10 salme dei militi ignoti, quelli che non furono scelti, quelli in quel 28 ottobre del 1921. Lì è conservato il corpo mortale di Maria Bergamas, la madre che fece la scelta. E poi abbiamo detto la tappa nella stazione di Udine al binario 1 dove i vagoni sono stati sganciati dalla motrice per diventare un vero e proprio museo aperto alla cittadinanza. Più di 200 persone hanno affollato la stazione di Udine per l'arrivo del treno storico del centenario del Milite Ignoto che in quella stessa stazione 100 anni fa fece la prima tappa del viaggio che l'avrebbe portato a Roma. Oltre alle tante associazioni combattentistiche ed Arma con i Labari, a salutare il treno c'era anche Paola Del Din, medaglia d'oro al valor militare, onorata anche dal ministro della difesa Guerini, che ha rivolto a lei e ai presenti parole di saluto. Questo viaggio, 100 anni fa, fu un viaggio che unì il nostro paese, un paese ancora attraversato dalle ferite della Grande Guerra, un paese in cui
famiglie piangevano i loro morti, un paese in cui madri non videro tornare i loro figli, mogli non videro tornare i loro mariti, sorelle non videro tornare i loro fratelli. E quel viaggio fu un viaggio fondamentale nella costruzione della nostra identità nazionale. Una costruzione che fu innanzitutto costruzione di un popolo che intorno all'omaggio al Milite Ignoto e ai caduti della Grande Guerra trovò i propri valori fondamentali di convivenza e di costruzione del futuro. Il treno rimarrà fermo al binario fino a domani, quando poi il convoglio, con a bordo il sindaco di Aquileia Zorini e il ministro della difesa Guerini, ripartirà verso Roma. E siamo adesso all'aggiornamento del bollettino Covid. Continuano ad aumentare i contagi nella nostra regione. Oggi quelli nuovi sono 267, si registra anche una vittima in Friuli Venezia Giulia. Su 6.036 tamponi molecolari sono stati rilevati 248 nuovi contagi, con una percentuale di positività del 4,11%. Su 16.239 test rapidi antigenici realizzati sono emersi 19 casi, lo 0,12%. Per quanto riguarda la vittima, si tratta di una donna di 90 anni di Trieste, morta in casa. Aumentano a 13 più 3 rispetto a ieri. Le persone ricoverate in terapia intensiva, sono invece 61 i pazienti accolti in altri reparti. E vediamo in particolare quella che è la situazione nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale di Udine, dove al momento i pazienti accolti sono 8. 1 su 4 è anziano ed è vaccinato. È urgente la terza dose, afferma il primario Flavio Bassi, perché l'effetto del vaccino sta venendo meno. Rispetto all'anno scorso comunque la situazione è sicuramente diversa, questo grazie all'immunizzazione. Nel 2020 i posti occupati nello stesso periodo erano più del doppio. L'intervista integrale a Flavio Bassi verrà trasmessa questa sera a Screenshot a partire dalle 19:45. Sentiamolo. Dottor Bassi, quante sono le persone ricoverate in terapia intensiva a Udine? A oggi abbiamo 8 pazienti ricoverati. Percentuale tra vaccinati e non vaccinati? Siamo sul 25% di pazienti vaccinati rispetto ai 75% di non vaccinati. Allo stesso giorno di oggi, un anno fa avevamo 19 pazienti in terapia intensiva, mentre oggi appunto ne abbiamo 8, quindi questo fa molto ben sperare. C'è un nuovo fenomeno che si sta evidenziando ultimamente? Ma stiamo notando un aumento dell'età media dei pazienti in terapia intensiva, soprattutto legati al fatto che i pazienti più anziani, quindi sopra i 75-80 anni, vaccinati all'inizio dell'anno, stanno probabilmente perdendo la loro immunità. Quindi è necessario vaccinare per la terza dose. Le varie manifestazioni di piazza, il fatto di trovarsi anche in un territorio di confine, possono incidere anche nelle prossime giornate per quanto riguarda l'incremento degli ospedalizzati? Sicuramente incide in senso peggiorativo, perché manifestazioni vuol dire assembramento, vuol dire forse anche proteggersi poco, usare poco la mascherina e quindi aumentare il rischio di contagio. Questa è la situazione a Udine. Per quanto riguarda Trieste è intervenuto oggi il vicepresidente della regione Riccardo Riccardi. Purtroppo il virus ha ripreso a correre, le notizie che giungono dal pronto soccorso non sono certo confortanti. Lo ha detto precisando che questa mattina una decina di persone era in lista d'attesa all'ospedale maggiore di Trieste. Per far fronte all'emergenza Covid-19 oggi la struttura di malattie infettive ha dovuto riattivare i posti letto di degenza che si trovano al terzo piano della palazzina infettivi del Maggiore. Qui saranno curati 4 nuovi pazienti colpiti dal virus, altri 15 sono già ricoverati al primo piano della struttura, rimasto sempre aperto. Riccardi ha fatto sapere che oltre il 90% dei pazienti ricoverati non risulta vaccinato. E poi
poi lo sentivamo dalle parole di Bassi, c'è il tema delle manifestazioni, dei cortei delle ultime settimane, l'eventuale incidenza non solo sui contagi ma anche sulle ospedalizzazioni. Il rischio zona gialla è alle porte e sarà questo il vero limite alla libertà di espressione. Se si continua così, allora le manifestazioni si dovranno organizzare in altro modo. È quanto ha detto oggi il prefetto di Trieste, Valerio Valenti, riferendosi all'impennata di contagi dovuta alle manifestazioni no Green Pass di queste settimane a Trieste. Tuttavia, ha precisato Valenti, nonostante l'aumento dei contagi, la libertà di manifestare va preservata. E sulla libertà di manifestare interviene anche l'assessore comunale di Udine alla sicurezza Alessandro Ciani. Il diritto allo sciopero e alla protesta non è in discussione, ma il problema è che i cortei lungo le strade cittadine provocano disagi sia alla popolazione che alle forze dell'ordine. Per il corteo di questo pomeriggio sono stati messi in campo 25 agenti della polizia locale, oltre a personale di tutte le forze dell'ordine. I cortei di protesta contro il Green Pass stanno comportando per il Comune di Udine un eccessivo impiego di personale e creando troppi disagi ai cittadini. A essere messe sotto pressione sono soprattutto le forze dell'ordine e la polizia locale. Alcune settimane un corteo a settimana crea una serie di disagi notevoli ed conti che per la manifestazione di questa sera da via Melegnano, quindi nella zona di Viale Palmanova, e arriva fino in Piazza Libertà, passando quindi per Viale Palmanova e per via Aquileia, solo a livello di polizia locale per la gestione del flusso dei veicoli, quindi per il blocco delle strade, l'impiego è di circa 25 uomini, a cui ovviamente poi vanno aggiunti tutti gli uomini della Polizia di Stato, dell'Arma dei Carabinieri e della Guardia di Finanza, che si occupano in particolare di ordine pubblico. Quindi si tratta di decine e decine di persone che vengono impiegate per garantire che le manifestazioni si svolgano in sicurezza sia per i partecipanti che ovviamente per la popolazione. Fortunatamente fino ad oggi le manifestazioni di Udine sono sempre state molto civili, si sono svolte nella massima tranquillità, ma effettivamente i disagi per la città, perché ovviamente c'è un blocco del traffico in direttrici importanti della città e in orari particolari, la prima volta nell'orario della pausa pranzo a nord e in queste ultime volte invece la sera, quando la gente finisce di lavorare, vuole tornarsene a casa o vuole comunque passare una serata spensierata il venerdì sera, ovviamente si tratta di blocchi di traffico che creano dei disagi particolarmente rilevanti. Torna in corte d'assise a Udine l'omicidio di Portogruaro, i due imputati parlano e si accusano a vicenda. Sentira B dirmi colpisci, colpisci, presi un martello da sopra la lavatrice e colpì Marcella sul capo. Vidi Vail colpire Marcella con un martello, ma fece tutto da solo. Si sono accusati a vicenda Vail Boulayed, di 23 anni, e Mohamed Rabi, 22 anni, entrambi marocchini, accusati dell'omicidio di Marcella Boraso, avvenuto a Portogruaro la notte tra il 21 e il 22 luglio 2020. I due imputati sono stati ascoltati oggi a Udine dalla corte d'assise e hanno raccontato la vicenda. Le versioni fino a un certo punto combaciano. Dopo aver bevuto alcune birre in strada, i tre salirono a casa della donna, dove bevero ancora, fumarono e assunsero benzodiazepine. Poi i racconti divergono. Per Boulayed i due ebbero l'idea di fare una rapina e, nel bagno, Boulayed colpì col martello la donna, mentre l'altro l'immobilizzava. Per Rabi, invece, Boulayed seguì Marcella in bagno, entrò e socchiuse la porta. L'altro ragazzo andò a vedere cosa succedesse e si trovò davanti a Boulayed con in mano un martello che calò sulla testa della vittima. La prossima udienza si terrà a inizio dicembre. I carabinieri di Trieste hanno arrestato un gruppo di giovani rapinatori, 2 triestini, un udinese, tutti poco più che ventenni, ma già con diversi precedenti di polizia alle spalle. Sono ritenuti, sulla base degli elementi indiziari raccolti e valutati dal GIP, gli autori di 3 rapine consumate a Trieste a settembre. Le indagini hanno preso l'avvio da una prima rapina avvenuta nel tardo pomeriggio del 5 settembre all'interno del giardino pubblico di via Giulia. In quell'occasione 2 minorenni erano stati rapinati degli zaini e di un cellulare. Le vittime avevano fornito elementi utili all'identificazione del principale autore del reato.
E la notte scorsa sono entrati in azione i ladri acrobati in un altro punto vendita del centro commerciale Città Fiera di Martignacco, preso di mira il nuovo negozio di bici, dove sono state rubate 2 ruote bianchi, 10 in tutto, del valore di 30.000 euro. I malviventi sono entrati dal tetto praticando un foro nella parte in lamiera. Sono arrivati subito i carabinieri di Martignacco e del nucleo investigativo di Udine, ma i ladri sono riusciti a scomparire nella notte. Rientra a casa e trova la mamma a terra sul pavimento, priva di sensi. Tragedia nella prima serata di ieri a Terzo di Aquileia, dove il figlio di una donna di 60 anni ha trovato la madre svenuta con delle tracce di sangue vicino al corpo. Inutili i soccorsi, la rianimazione avviata dall'equipe medica è stato purtroppo inutile. La donna sarebbe morta a causa di un malore. Il Tribunale di Udine lo condanna a 3 anni e 4 mesi di reclusione. Aveva rubato un'automobile dalla caserma dei Carabinieri, poi distrutta. Ruba un'automobile nella caserma dei Carabinieri, poi la distrugge in un incidente, ma il cellulare lo incastra. Condannato a 3 anni, 4 mesi di reclusione e una multa di 650 euro. Protagonista della vicenda è Oussama Metraoui, 25enne marocchino, condannato dal giudice Nicolò Giannesini per furto in abitazione. La pubblica accusa aveva chiesto 3 anni di reclusione e 1.000 euro di multa. Stando alle indagini, l'uomo si introdusse la notte del 28 giugno 2018 nel parcheggio della Palazzina, riservata al personale dei Carabinieri in via Zara Udine, probabilmente grazie a una chiave recuperata frequentando una persona lì residente. Poi il 25enne prese una Honda con chiavi inserite nel quadro e telecomando del cancello a bordo e infine si dileguò. Tuttavia, a Manzano l'auto uscì di strada. 2 testimoni, che lo riconosceranno successivamente, lo videro allontanarsi dal luogo del sinistro. A incastrarlo è stato però il cellulare. Grazie all'analisi delle celle telefoniche, infatti, è stato possibile risalire all'utenza da lui utilizzata e a identificarlo. L'uomo dovrà anche risarcire la parte civile, versando una somma pari a 4.000 euro. Tragedia della strada nel primo pomeriggio di oggi a Moimacco, dove lungo la vecchia strada provinciale 25 un uomo del posto, Domenico Tonelli, di 69 anni, ha perso il controllo della sua vettura, una Peugeot 508, è andato a schiantarsi contro un albero. Soccorso d'urgenza dall'equipe sanitaria inviata dalla Sores, è stato trasportato d'urgenza al Santa Maria della Misericordia di Udine, dove poco dopo è morto per le gravissime ferite riportate. È possibile che all'origine dell'uscita di strada, che non ha coinvolto altri mezzi, possa esserci un malore. Sul posto sono intervenuti i carabinieri della compagnia di Cividale insieme ai vigili del fuoco del distaccamento della città ducale. Sono state ritrovate in Romania le Lamborghini a pedali, ovvero le costosissime biciclette Pinarello rubate in Francia al team dei ciclisti azzurri poco dopo la vittoriosa trasferta a Roubaix, che ha portato all'Italia il prestigioso titolo iridato di squadra. Una grande notizia per il buiese Jonathan Milan e i suoi compagni di nazionale. Le 22 biciclette prodotte dalla Pinarello sono state trovate dalla polizia rumena in una casa. L'operazione ha permesso di arrestare 20 persone, di recuperare anche altro costoso materiale di ricambio come ruote, tubolari e manubri sostitutivi. È stato trovato come un naufrago, abbracciato con le forze che gli rimanevano ad un tronco di non grandi dimensioni in mezzo al mare. È questa la scena che si è trovata davanti una ragazza impegnata in un allenamento di stand-up paddle. Udendo da lontano delle urla, circa 200 metri dalla baia di Staranzano, si è precipitata verso un uomo in difficoltà. Aiutandolo, la giovane, non senza difficoltà, è riuscita a raggiungere la riva trascinando il SUP con il malcapitato a riva. Dopo l'SOS lanciato dalla sportiva, sul posto è giunto anche un battello nautico della Guardia Costiera di Monfalcone. La pattuglia della Capitaneria ha quindi dato supporto all'assistenza dell'uomo, un 60enne croato, trovato in stato confusionale prima di affidarlo alle cure del personale sanitario, che lo ha trasferito al pronto soccorso di Monfalcone. Sono stati sequestrati in 2 attività commerciali di Pordenone gestite da cittadini cinesi 860 articoli tra giocattoli, maschere, cosmetici e gadget dedicati a celebrare la notte di Halloween, privi dei requisiti e delle indicazioni di sicurezza o recanti pubblici sigilli contraffatti.
Valerio Valenti lascerà la guida della prefettura di Trieste, diretto a Firenze. Al suo posto annunziato Vardè, Valenti ha voluto tracciare un bilancio di questi 2 anni in Friuli Venezia Giulia. Dal lavoro quotidiano per accogliere tutti i migranti all'ultimo anno e mezzo condizionato dalla pandemia, il prefetto di Trieste, Valerio Valenti, ha tracciato il bilancio dei suoi 2 anni e mezzo nel capoluogo giuliano, visto che a breve dovrà andare a ricoprire l'incarico di prefetto a Firenze. Al suo posto, da Potenza, ha annunziato Vardè. Partendo dall'attualità, Valenti ha annunciato che si sta lavorando con la regione per creare dei punti tamponi in zona industriale e alleggerire la pressione sulle farmacie. Sulle manifestazioni no Green Pass, si è detto stupito da una città che ha rispettato sempre le regole in maniera importante. Valenti ha poi ricordato che è un diritto costituzionale quello di scendere in piazza. Intenso poi il lavoro sui migranti, con un aumento nel 2021 del 15% degli arrivi, che non hanno però pesato sulla popolazione grazie anche all'interlocuzione con il Ministero a Roma. Alla fine è stato gestito con equilibrio, con saggezza, ritengo, insomma, senza particolari ricadute sul territorio, anche perché da Roma c'è sempre stata data ascolto e quindi i numeri in eccesso che in alcuni periodi dell'anno si sono registrati hanno trovato adeguata accoglienza anche in altri territori di altre regioni e quindi il sistema Friuli è sempre stato in equilibrio ed è in equilibrio. Sul fronte invece delle possibili infiltrazioni mafiose c'è ovviamente il rischio che alcune organizzazioni tentino di farlo e quindi bisogna tenere l'attenzione alta, bisogna curare gli anticorpi visto che siamo in tema pandemico e quindi rafforzare gli anticorpi del territorio, bisogna respingere questi tentativi e bisogna far sì che qualche presenza spuria che pure si è registrata sul territorio rimanga una presenza e non un radicamento. Migliorano ulteriormente i dati dell'economia in Friuli Venezia Giulia, scopriamo tutto nel prossimo servizio. Accelera la ripresa economica del Friuli Venezia Giulia, tanto da superare le stime dei mesi precedenti. Secondo l'analisi dell'ufficio studi di Confindustria Udine sui dati Prometeia, la crescita per il 2021 del PIL regionale è stata rivista in aumento di 1 punto percentuale, arrivando ad un più 6,2%, 0,4 in più rispetto alle stime di luglio e 1 punto intero rispetto ad aprile. Una revisione, ha commentato la presidente di Confindustria Udine, Anna Mareschi Danieli, dovuta all'impatto più contenuto della variante Delta del Covid e all'efficacia e alla celerità della campagna vaccinale in corso, che ha reso possibile l'allentamento delle misure di contenimento del virus, migliorando così il clima di fiducia e riverberandosi sulle decisioni di consumo e di investimento. A partire dal 2022, prosegue Mareschi Danieli, inizieranno a dispiegarsi sul territorio anche gli effetti del PNRR, che contribuiranno a consolidare la ripresa, con una ulteriore previsione di aumento del PIL regionale del 3,4% per il 2022 e del 2,6% nel 2023. Rispetto al pesante crollo del 2020 sono aumentati i consumi delle famiglie, spinti anche da un'incoraggiante stagione estiva. La propensione al risparmio, forzata a causa delle restrizioni anti-Covid, si è attenuata nell'anno in corso, liberando risorse per la spesa. Ma il vero motore della ripartenza sono gli investimenti, con un aumento del 16,7% nel 2021 e un aumento previsto nel 2022 del 7,8%. Aumentano anche i dati sull'occupazione e sull'attività industriale, con però anche la crescita del tasso di disoccupazione, ora al 6,1%. Ulteriori fattori di freno che potrebbero costituire un rischio al ribasso della previsione, conclude la Presidente dell'Associazione degli Industriali, sono i ritardi e le carenze nelle filiere internazionali di fornitura e l'aumento dei prezzi dell'energia e delle materie prime. Ma nonostante questo restiamo piuttosto ottimisti sui mesi a venire. Le industrie Pittini sono un'azienda strategica per la nostra regione, da prendere ad esempio per la capacità di innovarsi in un mercato non facile in cui incombe la concorrenza di importanti player internazionali anche nel Far East. La loro visione della sostenibilità, della formazione, dell'occupazione e del rapporto con il territorio è un'opportunità per proiettare il Friuli Venezia Giulia nel futuro. Questo è il concetto espresso dal governatore Massimiliano Fedriga al termine della visita allo stabilimento del gruppo Pittini di Osoppo, accompagnato dall'assessore regionale al lavoro e alla formazione Alessia Rosolena. Obiettivo della visita era conoscere da vicino l'evoluzione tecnologica, ambientale ed occupazionale di un'azienda siderurgica che si è convertita dal carbone al ciclo elettrico di fabbricazione dell'acciaio. Accanto agli aspetti produttivi, i vertici aziendali hanno illustrato il sistema formativo integrato che l'azienda ha realizzato per garantire al personale un apprendimento di alta qualità per tutta la vita lavorativa. Un sistema che si
si avvale di una scuola interna, l'Officina Pittini per la formazione. Ogni anno nello stabilimento giungono 800.000 tonnellate di materiale ferroso via mare, 1,3 milioni su rotaia, 320.000 tonnellate su gomma. L'azienda è nata a Osopo nel 1961, oggi conta 1.800 occupati, 18 siti industriali complessivi in Italia e all'estero, serve 60 paesi, destinando il 65% della produzione al mercato straniero. Hanno preso il via questa mattina i 4 corsi all'ITS Academy Udine nella sede di Tavagnacco. Al momento gli studenti sono un centinaio, destinati a crescere. Un'ottima palestra per imparare facendo, così si propone la nuova sede dell'ITS Academy Udine a Tavagnacco, che questa mattina ha aperto le porte a 100 giovani. Hanno infatti preso avvio ai 3 nuovi corsi di tecnico superiore per l'industria meccatronica e quello di manutentore di aeromobili. A breve partirà il 5° corso Agrotech Specialist. A disposizione, in un edificio rimasto per 15 anni inutilizzato e i cui locali sono stati completamente ripristinati, 4 nuove aule e 2 ampi laboratori destinati all'automazione avanzata e alla realtà immersiva, che saranno aperti anche agli studenti ITS delle altre sedi. Oggi il benvenuto ai ragazzi dei vertici della Fondazione ITS e dei rappresentanti di aziende ed enti che sostengono l'Istituto Tecnico Superiore e dell'amministrazione comunale di Tavagnacco. C'è una profonda soddisfazione, prima di tutto perché abbiamo visto che il territorio con i giovani ha risposto e quindi non possiamo che esserne orgogliosi, ma con l'impegno di continuare a lavorare perché siamo convinti che questo percorso possa offrire a tantissimi altri giovani opportunità di lavoro e di soddisfazione per il loro futuro professionale e non solo. In questo nuovo spazio qui a Fellette Umberto possiamo finalmente dare sfogo a tutto quello che è la nostra potenza di fuoco, quindi ampliare i laboratori, ampliare gli spazi e fare in modo che i nostri ragazzi, i nostri corsisti imparano al meglio quello che andranno a fare nei prossimi anni. Andiamo a studiare quello che è il mondo della meccatronica, quello che è il mondo della robotica, dell'automazione, della digitalizzazione, in un aspetto sia verticale, quindi di sviluppo delle competenze nello specifico, sia trasversale, ovvero andare ad applicarle trasversalmente nel mondo produttivo e nel mondo professionale, che le accoglierà entro breve direttamente. Per me è stata un'emozione vedere tutto questo ben di Dio in una sala unica, 70 ragazzi che hanno voglia di imparare, hanno voglia di lavorare poi tra 2 anni nelle aziende, e loro rappresentano un po' quell'anello di congiunzione tra l'information technology e l'operation technology che oggi serve alla fabbrica moderna, a chi costruisce impianti, macchinari, ma anche a chi fa software come noi, perché ha bisogno di professionalità che siano in grado poi di parlare con queste macchine, parlare con questi impianti e conoscere le tecnologie che servono per poi creare valore aggiunto. È un vanto per Tavagnacco avere qui questa struttura, perché la formazione è essenziale per le aziende del nostro territorio. Antonio Paoletti è stato riconfermato per acclamazione presidente della Camera di Commercio della Venezia Giulia. Direi che è stata un'elezione commovente, nel senso che mi è stato riconosciuto anni di lavoro e specialmente in questo quinquennio 2016-2021 il riconoscimento è stato veramente grande. Sarà un mandato in continuità con le linee programmatiche già esposte dallo studio Ambrosetti presentato a gennaio di quest'anno e con il quale andremo a gennaio 2022 a presentare il Festival del Cambiamento che raggrupperà un po' tutto il nostro lavoro dei prossimi 5 anni. Il cambiamento perché le città sono cambiate, noi siamo cambiati dopo la pandemia o durante ancora la pandemia, c'è bisogno di rivedere mestieri, luoghi, lavori, modo di vivere tutti noi, sensibilità diverse e per cui la continuità nelle linee che abbiamo già gettato avrà la parte del leone nel proseguo dei prossimi 5 anni. Noi ci fermiamo qui, tra pochissimo l'appuntamento con l'informazione sportiva, occhi puntati sul basket, in particolare sulla Web Gesteco Cividale che si prepara ad affrontare in trasferta la neopromossa Jesolo. In caso di vittoria Cividale può raggiungere Mestre in vetta e dopo lo sport l'appuntamento con le previsioni del tempo a cura di Antonino Renda. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata, arrivederci.